PORCO DIO PORCO Si cagato addosso UCCIDETE QUESTO QUI Tengo piuso il colpo Oh Quello è caduto intanto C'è un cecchino che ti mira eh Sì sì no attento Ma da dove? Ah c'è il monte Ma scusa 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 Ma hai visto? Vabbè Vabbè Sto insalendo Eh io sono andato via A tripla Sto arrivando un soldato dietro dietro Sto arrivando un soldato dietro Un altro Ehm Gente da ospite ospedale Ma scusa? Quanta gente c'è qua? Ok torno Drone ma tu non hai l'esplosivo vero? No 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 Vuoi aver assonato in qui Gente gente Vieni qua UCCIDETE QUESTO QUI Non lo so Vieni qua Non lo so Ah no ok Vieni qua ma fatto Davanti al giochi Davanti ai giochi l'avevo prendato Buono UCCIDETE Arriva il caglio Arriva un lancio è sceso, è sceso, è sceso ma come? ah ce ne sono due fantasma, c'è il fantasma arrivo, arrivo, arrivo l'ho fatto senza credere nulla è un fantasma vicino fatto, fatto madonna che schiaffo in faccia che gli ho dato ce n'è uno che sta arrivando UAPI nemico in volo contatto compagno finito nel gulag chi sopravvive lì torna in prima linea destra, respawn a destra è un'altra cosa che si è saltato è a lui, è in mezzo dietro, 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 dietro dietro di tà, sta seguendo davanti e rì umiliato, umiliato, umiliato che schifo che schifo vieni vicino coglione l'ho visto in diretta elicottero merda boom boom io porco è sopra lo sciacallo lo prende lui non ci credo non ci credo è la tua, è la tua, è la tua quattro quattro feed no sono in quattro qua tre dentro e due fuori tre dentro e due fuori no, no, l'ho preso oddio oddio che cazzo è gas sporco dio sporco dio che canto di me no, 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 merda buonissimo vabbè, la senta dopo uff oh mio dio scopata hitmarker mi sono pesciato per manichino era un cristiano ehi un ispanico bella cazzo prova a piazzare non sono abbastanza forti vedete così madonna che cosa ha fatto me la stavo guardando e uno sotto mamma mia questo è play of the game ha fatto una cosa assurda ti appoglia e va bene l'altro è una finestra dai giocristo ah ok che stronzata un po' come la mamma mia che tripla senza senza nemmai tutti tutti ho fatto tutto il team ho fatto eh sì io non ho visto uno porco dio cosa ma se io ho fatto una tripla guarda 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 non è ancora finita non ci credo non ci voglio credo doveva essere una senza da peggiorare sto joystick oddio oh mio dio sto sborro ho fatto un collateral io non so come cazzo fai usare sto cecchino ti mira da solo quello come se one shot fatemi portatore della bomba a terra sei la nostra ultima risorsa in campo che laggata oh ne mettevano sdraiati dietro le bombe quando le piazzavi oh luce verde nooo come fa no non ci credo no questo ti devo impiambire sai cosa ma vabbè vabbè il mio corpo tutta la notte vabbè io non ho parlato niente niente merda porca madonna c'è rendiamoci conto della scena vabbè il cortetto è un cortetto un po ci credo sì ma non ci voglio tutto qua se la fecca ma ma si è volato proprio ma oddio non ci credo no l'ha farato è tua vabbè un altro allora perché io quando ho fatto prima ho sparato un massimo non ci credo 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 di merda non ci credo non ci credo non ci credo è il resto adesso Grazie a tutti.